Si trovano spesso in punti impraticabili come scogliero o dune, in altri casi su quegli spazi sorgono dei parcheggi o vengono adibiti corridoi di lancio per gommoni e barche, addirittura diventano aree dove i lidi confinanti lasciano i propri pattini. Questa è la situazione delle spiagge libere di San Nicola Arcella. L'Associazione Italia Nostro Alto Tirreno Cosentino ha redatto una dettagliata relazione inviata anche agli organi preposti nella quale documenta tutte le problematiche riscontrate sul litorale san nicolese. Il piano di indirizzo regionale per l'utilizzo del demanio marittimo, scrivono i componenti dell'Associazione, stabilisce che il piano comunale spiaggia deve garantire il mantenimento di aree di libera fruizione nella misura non inferiore al 30% calcolata in relazione all'estensione della fascia demaniale disponibile alla balneazione. Nel piano comunale spiaggia di San Nicola non viene indicata una percentuale, si specifica soltanto che essa è in adeguata proporzione alla superficie delle aree da dare in concessione. Cosa che non sarebbe vera però, come indicherebbe la relazione di Italia Nostra che ha inviato il documento anche al comune di San Nicola Arcella. Chiediamo, continuano da Italia Nostra, che la spiaggia libera venga resa accessibile e segnalata con apposita cartellonistica indicante, la superficie è delimitata nel modo che si riterrà opportuno anche con delle semplici corde. Ciò si rende necessario su tutto il territorio comunale, ma in particolare nel tratto di spiaggia Tufo-Arcomagno che, a causa della sua ubicazione, è raggiungibile solo con un mezzo di locomozione. In ragione di ciò chiediamo che venga garantito a chi non può permettersi l'ingresso in un lido con relativo parcheggio di disporre a monte della spiaggia libera di un'idonea area destinata a tale scopo, al pari e sulla stessa linea dei parcheggi previsti sul piano spiaggia comunale per gli stabilimenti balneari. Secondo Italia Nostra non si tratta solo di far rispettare le regole, ma soprattutto di una questione di civiltà. Grazie a tutti.